Due battesimi ufficiali ieri presso la sede della Confraternita Misericordia di Favara, ovvero quello del neogovernatore Adriano Varisano e quello del gruppo comunale Nunzio Papa dell'Associazione Italiana per la Donazione di Organi, Tessuti e Cellule. In via De Gasperi è stato presentato il nuovo direttivo della Confraternita, eletto recentemente dagli stessi volontari. Adriano Varisano succede dopo 4 anni a Giuseppe Castronovo, che adesso sarà il vice governatore. Varisano per l'occasione ha accolto 10 nuovi volontari e ospitato in sede i responsabili della locale sezione AIDO presieduta da Vincenzo Vella. Dai locali interni al seminario vescovile, l'AIDO ha avviato le attività di sensibilizzazione alla donazione degli organi, che prevede in un primo momento l'incontro con le realtà di volontariato del territorio e successivamente con le istituzioni. A tal proposito, l'AIDO sabato prossimo 15 marzo sarà all'Istituto Alberghiero Gaspare Ambrosini per un incontro con gli allievi delle quinte classi. Tra la Confraternita Misericordia e l'AIDO si è istituito un rapporto di collaborazione. Il governatore ha assicurato al presidente Vella il sostegno della confraternita alla nuova associazione nella promozione dei valori della donazione. È un incontro speciale perché oggi c'è stato il cambio del direttivo, ma principalmente abbiamo il piacere di accogliere 10 nuove persone che si uniscono alla Misericordia di Favara, 10 nuove persone che porteranno tanta energia positiva alla confraternita, dove necessita veramente di tanta altra forza, quindi invito le persone a unirsi a noi nel quotidiano cammino del volontariato. Un altro motivo in più di festa oggi è l'accoglienza dell'AIDO nella nostra sede, dove appunto ci sarà un percorso parallelo di collaborazione nella presenza appunto sul territorio, sia come volontariato e sia come divulgazione dell'Associazione Italiana Donatori Organi. Facciamo la testimonianza su Favara di quanta importanza possa avere la donazione degli organi. Dobbiamo accettare la realtà che dopo la morte si può moltiplicare la vita. Questo deve essere un convincimento che tutti dobbiamo cercare di far nascere dentro i propri convincimenti. Sapere che la vita può moltiplicarsi grazie alla donazione, per dare speranza a chi nel proprio dolore, nella propria sofferenza non aspetta altro. Gesti di altruismo che offrono una speranza di vita migliore a chi li riceve, ma che purtroppo nelle regioni del meridione d'Italia stentano a raggiungere il numero di donatori presenti al nord. L'impegno del gruppo Nunzio Papa dell'AIDO di Favara è supportato anche dall'esperienza diretta di alcuni suoi associati. Infatti il presidente Vincenzo Vella e il suo vice Salvatore Urso, grazie alla generosità dei donatori, continuano a vivere. Noi, io e il presidente, siamo testimonianza di questo, perché siamo donatori, siamo stati trapiantati. È una realtà un po' diversa dalla Sicilia, nel Friuli, dove è la seconda forse in Italia dopo la Toscana come donazioni, e questo noi cerchiamo di far capire e inculcare nella gente, trasmettere questa idea che dopo la morte c'è ancora la vita.